Buongiorno e benvenuti a questa nuova puntata di Focus, il nostro spazio di approfondimento. Questa sarà una puntata molto dolce perché ci occuperemo di miele, uno degli alimenti più completi, più salutari che abbiamo a disposizione. Eppure anche il miele è a rischio. Secondo uno studio della Coldiretti, ci aiutiamo con la grafica, si è perso il 23% della produzione a causa di eventi estremi e penuria. Pensate che in pratica un vasetto su 4 è scomparso, pari appunto al 23% della produzione, mentre al nord e al centro è stato il freddo e la pioggia ad azzerare i raccolti. In Sicilia i cambiamenti climatici e la siccità fanno essiccare le erbe, le poche piante fiorite offrono nettare in quantità appena sufficiente a sfamare le api. Quindi per 5 anni di seguito, ma questo forse è l'annata più grave, si raggiunge praticamente la produzione zero. Ne parliamo subito con i nostri ospiti. Con me in studio c'è Ettore Barbagallo, agronomo e anche gestisce un apiario didattico. Benvenuto. Buon pomeriggio. E poi in collegamento con Fabio Marino, presidente dell'APAC, l'Associazione degli Apicoltori Catanesi. Benvenuto. Buongiorno, grazie. E copriamo tutta la Sicilia perché andiamo anche sull'alto versante, quello occidentale, con Carlo Amodeo, anche lui un apicoltore. Benvenuto. Salve. Allora io voglio cominciare proprio da voi due, dagli apicoltori, perché si parla di produzione che rasenta lo zero, sia del miele di arancia e di agrumi, sia di quello di sulla, ma persino in millefiori. Ecco, chiedo, partiamo da Fabio Marino, qual è la situazione dal punto di vista intanto della produzione? Sì, come diceva lei, la produzione fino al momento può essere considerata pressoché nulla per quello che riguarda le produzioni primaverili, quindi il miele di zagara, il miele di sulla e i millefiori primaverili. Riguardo le cause sono molteplici, è stata più che altro una combinazione di fattori sfavorevoli, dalla siccità prolungata che interessa la Sicilia ormai da quasi un anno, agli sbalzi climatici che si sono verificati nel periodo di inizio primavera, con alternanza di temperature basse inizialmente e alte in seguito, che hanno, cioè al contrario, prima alte e poi basse, che hanno inibito la fuoriuscita delle api dagli alveari per andare a bottinare essenzialmente. Ecco, parliamo in questo caso di Zafferana, che è uno dei centri più importanti della Sicilia orientale per la produzione. Ci sono, come avete visto nella grafica, ben 332 aziende produttrici, 70.000 alveari, pari al 17% della produzione nazionale e a 15 milioni di fatturato, quando il fatturato c'era. Ma anche la Sicilia occidentale non è da meno. Carlo Amodeo, anche voi siete eccellenza in questo campo, ma anche voi state soffrendo. Sì, noi sì, dico, poi grosso modo come Marino facciamo nomadismo in tutta la Sicilia, per cui alla fine risentiamo tutti, ma questa mancata produzione è stata generale a tappeto. Alcuni anni succede che piove in alcune zone della Sicilia, magari il microclima è diverso, quest'anno invece è proprio tutto uniformemente improduttivo. Volevo aggiungere a quello che diceva appunto Fabio, che oltre le problematiche climatiche viviamo una situazione legata ai trattamenti di serbi e acaricidi. Io volevo sollecitare i colleghi agricoltori a stare molto attenti ai trattamenti quando ci sono fioriture, perché finché viene dalla natura, che bene o male è sempre causa antropica, però poi ecco che ci sia attenzione da questo punto di vista, perché poi noi alleviamo insetti impollinatori e quindi a tutto vantaggio degli agricoltori, che loro per adesso non mancano le api, ma tra poco, andando avanti di questo passo, ci allontaneremo dalle zone intensive totalmente.
Ecco, c'è una citazione che circola attribuita a Einstein, ma forse non è proprio così, comunque insomma è vera, per cui se non ci fossero le api dopo 4 anni non ci sarebbe più il ciclo di riproduzione delle piante e l'uomo si estinguerebbe. Quindi siamo strettamente collegati. Ma spieghiamo che cosa succede, qual è il collegamento fra le api e l'acqua? Non ci sono i fiori e per questo che le api non si possono nutrire e quindi non producono il miele? Sì, diciamo che la citazione attribuita ad Einstein, non sappiamo se è davvero sua, è una provocazione che però ovviamente fa riflettere. Fa riflettere perché pensiamo anche soltanto che il 75% del cibo che giunge sulle nostre tavole è direttamente o indirettamente collegato all'impollinazione da parte delle api, per cui è assolutamente prezioso. Certo, se ci sono alcune cause che riconosciamo già da tempo di una, diciamo una riduzione dell'azione impollinatrice delle api, non è certo una novità. Quest'anno si aggiunge questa enorme siccità prolungata da quasi un anno e che si aggiunge appunto ad un trend negativo di oltre 4-5 anni, ma i cambiamenti climatici da una parte, gli inquinamenti di ogni genere, soprattutto pesticidi e antiparassitari che vengono usati spesso in modo un po' sconsiderato, ma anche l'uso eccessivo, il ricorso eccessivo ad una monocultura, alle monoculture non sono certamente favorevoli alla biodiversità che è assolutamente necessaria invece per la sopravvivenza delle api, oltre a tantissime altre cose. Per cui certo è strettissimamente legata, no? L'ambiente alle api. Ma non è soltanto che non mancano i fiori, è che i cicli spesso non coincidono. Certo, c'è anche questo da dire, perché non è stata soltanto la siccità quest'anno a provocare questa gravissima crisi. Come diceva il dottore Marino, c'è stata questa contingenza sfortunata di altre cause, diciamo, ambientali, tra cui questa sicuramente climatica di alcuni picchi di temperature sia in caldo che in freddo, che ovviamente hanno bloccato un po' la fuoriuscita da parte delle api bottinatrici, ma ripeto, il trend è negativo e diciamo un po' la preoccupazione deve essere anche vista più a lungo termine, perché la produzione di miele, che è collegata ovviamente all'attività impollinatrice da parte delle api, sta venendo meno a causa appunto di queste ragioni che ho appena detto. Allora, ieri noi siamo andati a visitare alcune delle aziende, abbiamo visto che il laboratorio era del tutto fermo, no? Marino, e che molti apicoltori sono stati costretti alla cosiddetta alimentazione di soccorso, cioè in pratica le api come mai insomma, non escono dalle arnie e voi dovete nutrirle così, e con che cosa vengono nutrite? Sì, in questi casi è proprio una questione di sopravvivenza, cioè viene fatta le api vengono alimentate dall'uomo, vengono alimentate artificialmente perché non riescono a trovare in natura quello che dovrebbe essere il loro nutrimento. E che cosa mangiano? Di cosa si nutrono le api? Ma vengono fatte delle miscele di zuccheri, viene dato un prodotto che si chiama candito, che è una miscela di zucchero e miele con aggiunta anche di altri elementi nutritivi che possono servire per consentire lo sviluppo delle famiglie e in qualche modo per rendersi in qualche modo quanto più vicini possibili alle proprietà nutritive che possiede il nettare. Scusi, la interrompo perché stavamo vedendo che mandavano del fumo sulle api. A quale scopo? Chi mi risponde? Lei? Sì, no, in realtà il fumo serve agli apicoltori per lavorare con più tranquillità, perché il fumo non è che stordisce, no, ma semplicemente un po' interrompe il percorso, il passaggio dei feromoni dall'ordine delle regine. Per mettere le mani un po' più in sicurezza. No, sì, certo, e quindi evitano un pochettino che il messaggio di attenzione, di pericolo venga un po' reso. Quindi anche una sigaretta normale può servire a questo scopo. Sì, è meglio utilizzare dei prodotti naturali. Specifici. Marino, torno da lei. Queste quindi alimentazioni di emergenza hanno anche dei costi a carico vostro? Sì, chiaramente sì, teniamo conto che il ricorso massiccio all'alimentazione di emergenza
si è manifestato particolarmente a partire dal 2021. Normalmente si facevano delle alimentazioni nel periodo estivo, nel momento in cui non ci sono fioriture spontanee in natura, ma già dal 2021 e soprattutto negli ultimi anni, sia per questioni legate alla siccità e quindi alla mancanza di pascoli naturali, sia al fenomeno disastroso degli incendi che ha azzerato interi pascoli di fiori per le api. Gli apicoltori sono stati costretti a alimentarli in maniera artificiale. Chiaramente questi qua sono dei costi che gravano sulle aziende apistiche e che proprio quest'anno non potranno essere recuperati, perché fino a questo momento non è stata realizzata produzione. Carlo Amodeo, se i costi aumentano, è facile immaginare che anche il costo del prodotto poi aumenterà. Quanto dovrebbe costare un prodotto di qualità che troviamo anche nei supermercati, e quindi da che cosa invece dobbiamo diffidare? Dovrebbe aumentare. Il problema purtroppo è legato al fatto che in Italia arriva uno zucchero dalla Cina, che viene estratto normalmente dal riso ma anche dal mais, che viene poi colorato e aromatizzato e spacciato per miele. È spacciato per miele, quindi considerate che hanno considerato questi studi che entra più del 48% di questo miele, per cui quello che normalmente si crea, cioè sul mercato, no? Si riduce l'offerta, aumenta il prezzo, ma questo non succede. Per quanto riguarda i prezzi, anzi, sta succedendo qualcosa di totalmente anomalo, appunto, da questo punto di vista, non c'è corrispondenza. Per ciò che riguarda i prezzi, diciamo, normalmente non si può fare un discorso univoco, perché noi per esempio produciamo 21 varietà di mieli, alcuni rarissimi, e quindi il prezzo è legato eventualmente alla rarità del miele. Normalmente come Millefiori si dovrebbe partire da una base di 12-13 euro chilo, un buon Millefiori. Sotto questo bisogna quindi farsi qualche domanda sotto questo prezzo, ecco, diciamo così, no? E soprattutto guardare anche attentamente le etichette e vedere l'origine certificata. Il nostro miele, il miele di Sicilia, torno da Ettore Barbagallo, è un miele, diciamo, prodotto senza OGM, quindi da piante, diciamo, certificate in un certo qual senso, è un prodotto di qualità. Quasi sempre i prodotti veramente siciliani sono di altissima qualità, sono riconosciuti un po' dappertutto. Il miele in particolare, il miele puro, siciliano, vero, sincero, è un miele di altissima qualità ovunque venga prodotto. Per la verità sarebbe auspicabile che si cominciasse a discutere di un marchio di qualità, di un miele siciliano, 100% siciliano, che sarebbe anche di garanzia, non soltanto per i produttori, perché ovviamente così potrebbero anche avere la garanzia di un prezzo di vendita dignitoso del proprio miele, ma anche una garanzia per i consumatori che, acquistando miele ad un prezzo maggiore, sanno di poter contare su un prodotto di alta qualità anche dal punto di vista salutistico. Benissimo, allora noi adesso ci dobbiamo fermare per una breve pausa per la pubblicità, torniamo subito dopo per continuare a parlare con i nostri ospiti. Ed eccoci di nuovo in studio, continuiamo a parlare di miele con i nostri ospiti. Fabio Marino, si parlava di una certificazione di qualità, è una cosa che voi portate avanti? Sì, questo qua è uno dei grandi problemi risolti dell'agricoltura siciliana, nel senso che è un percorso che non è mai stato completato, quello per il riconoscimento di un marchio di qualità. Inizialmente era stato avviato un percorso per il riconoscimento del miele come IGP invece che DOP,
poi vari vicissitudini hanno interrotto questo percorso. Ora stiamo cercando di riavviare nuovamente questo percorso di riconoscimento con un riconoscimento di un marchio di origine attraverso il riconoscimento come DOP, perché quello abbiamo capito che il marchio che può contribuire a dare maggiore valore alle produzioni locali, in quanto certo, mette in evidenza voi, ma tutela anche noi consumatori da eventuali truffe, perché poi magari uno trova il vasetto scritto Made in Sicily o da Zafferana e poi invece chissà da dove arriva, quindi serve su tutti e due i fronti. Sì, chiaramente, poi nel momento in cui ci dovesse essere un marchio DOP miele di Sicilia, quello sottintende il fatto che il miele è stato prodotto e invasettato in Sicilia, quindi che tutto il ciclo della filiera produttiva si è esaurito nel territorio regionale, quindi cosa che invece con altri marchi come con l'IGT invece con l'IGP non succede, perché in quel caso anche aziende che hanno sede al di fuori del territorio regionale potrebbero sfruttare il marchio miele di Sicilia pur essendo non aziende siciliane. Certo, Carlo Modeo, fra l'altro voi state anche valorizzando una specie autoctona, l'ape nera sicula, è così? Sì, questo lavoro ormai da 36 anni, quando ho trovato i primi ceppi col professore Genduso, e li abbiamo isolati poi sulle diverse isole, perché le api si accoppiano in volo e quindi era impossibile mantenerla in conformità. Quest'ape è un'ape molto particolare, che ha una capacità di raccogliere in tutte le stagioni in maniera intensa e frugale soprattutto, per cui ha meno bisogno di nutrizioni. Questo è un grande vantaggio per l'ape, perché poi la nutrizione è sempre qualcosa di artificiale che in qualche maniera non ha le stesse proprietà antiossidanti dei mieli e così via, quindi meno si interferisce meglio è. Ma soprattutto il vantaggio di quest'ape consiste nel fatto che il consumatore trova una quantità di antiossidanti elevatissima, ma anche di proteine, perché per esempio l'ultimo studio scientifico fatto qui all'Università di Palermo ha dato questo risultato, che ha per quanto riguarda soltanto la vitellogenina 8 volte di proteine in più di questa proteina particolare, che è una forma di vaccino per l'ape. Infatti è un'ape che in purezza non ha bisogno di trattamenti acaricidi e tutto. Per quanto riguarda gli antiossidanti ne ha una quantità enorme, anche questi stessi antiossidanti che vanno da 3 a 10 volte in più rispetto alle altre api della nomenclatura mondiale, consente all'ape poi nella fase invernale, quando si nutre eccetera, di avere una protezione in più. Ecco, quindi l'ape nera sicula, altre specie, ma lo ricordavamo prima, l'importante è diciamo, mantenere la biodiversità e quindi evitare la monocultura. Sì, certo, la monocultura è uno degli elementi di cui abbiamo parlato prima, che riduce l'azione impollinatrice e anche la sopravvivenza delle api. Com'è lo stato di salute delle api in questo momento in Sicilia? Lo stato? Di salute. E quello è il problema, non è tanto la quantità, ma è anche proprio lo stato di salute, perché soffre, l'alveare soffre perché non ha la possibilità di andare a bottinare proprio le piante che vorrebbe bottinare, perché ci sono troppe monoculture, che è vero che danno spesso un miele di alta qualità, ma non è sufficiente per la sopravvivenza a lungo termine delle famiglie. Ci sono troppi inquinamenti di ogni genere, acqua, aria e sottosuolo, questi cambiamenti climatici di cui abbiamo parlato, quindi l'apicoltura soffre principalmente per questo. E ci auguriamo che degli interventi, certamente quelli emergenziali per la sopravvivenza proprio economica delle aziende, che soffrono sinceramente tanto, io ne ho piena contezza perché diversi amici, anche giovani, che hanno investito tutta la loro vita
nell'apicoltura si trovano adesso in questo momento a produzione zero, quindi entrate zero, e per questo è assolutamente necessario un intervento d'emergenza, ma non basta, occorre pensare Fabio Marino, proprio da questo grido di allarme siete a conoscenza di aziende che sono costrette a gettare la spugna e diventa un problema perché voi siete i tutori delle api, le api vivono nelle arnie quasi nella totalità gestite appunto dagli apicoltori, quindi venendo meno trattamenti e cura da parte degli apicoltori, a parte le ricadute economiche, si rischia anche di lasciare scoperto questo settore. Ecco, avete il polso della situazione? Sì, no, questo è abbastanza chiaro perché si potrebbero aprire degli scenari che potrebbero essere veramente inquietanti sotto diversi punti di vista. In primis, sotto il punto di vista sanitario, per quello che riguarda appunto lo stato sanitario delle famiglie, perché il rischio che ci possa essere anche l'abbandono di alveari, questo potrebbe scatenare delle ondate massicce di problemi come la varroa che potrebbero aumentare in maniera esponenziale, causando problemi non indifferenti a carico delle api. Per noi che non siamo tecnici è una malattia delle api? No, è un acaro che colpisce, colpisce le api e determina una malattia che è la varroasi, che con l'andare del tempo può distruggere letteralmente la famiglia per intero. Intere coloni. Sì, Quindi sì, voi cosa chiedete allo Stato adesso per darvi una mano? Allora, noi quello che chiediamo allo Stato in questo momento è che venga riconosciuto uno stato di calamità, perché mancando la produzione in questa maniera, non essendoci assolutamente produzione, è tutto il comparto che entra in crisi, ma non solamente quello che riguarda la produzione, ma tutto quello che riguarda la filiera apistica, quindi è un'emergenza anche dal punto di vista sociale. Quindi chiedete dei ristori anche economici, insomma. Chiaramente, sì, chiaramente, quindi dallo sgravio degli oneri contributivi alla dilazione dei mutui, quindi quelle potrebbero essere le provvidenze più immediate da mettere in atto se ci fosse un provvedimento da parte del Ministero di uno stato di crisi di questo tipo. Carlo Amodeo, voi diciamo, condividete queste istanze? Non ho capito, scusi. Condividete queste richieste? Ma sicuramente il problema che diciamo anche non siccome come si diceva prima sono un po' di anni che la crisi incombe di fila e questa situazione è andata a peggiorare, diciamo la cosa grave che fa soffrire noi apicoltori non sono soltanto le api, ma mi sembra un preludio per qualcosa di molto negativo in assoluto. Noi non dobbiamo dimenticare che viviamo dei prodotti della terra, cioè la terra è nostra madre, ci ha nutrito fino ad oggi. Quindi sono sicuramente d'accordo sul fatto che nell'immediato bisognerà aiutare gli apicoltori per superare, così come anche gli allevatori in genere, siamo tutti profondamente in crisi, ma dico, l'indicazione dovrebbe essere quella di agire immediatamente. Abbiamo dei segnali inequivocabili dal punto di vista ambientale. L'ambiente ci sta dicendo: guarda che io non reggo più, invertite la rotta. È proprio così. Noi siamo in chiusura, il tempo a nostra disposizione è finito, alla fine è stata una puntata dolce amara perché ci sono anche tante criticità in questo settore, quindi ringrazio i nostri ospiti, Ettore Barbagallo, agronomo, grazie di essere stato con noi, e in collegamento Fabio Marino e Carlo Amodeo, due apicoltori, rappresentanti di categorie di eccellenza della Sicilia. Grazie a tutti e grazie a voi che ci seguite da casa.